Era una notte come le altre, nelle periferie di Scampioxus. Una notte dove la sempre più potente malavita praticava lo spaccio di marijuana ed asci e sci in piena libertà. Ma qualcosa... stava per andare storto. Fanno poco freschetto stasera, eh? Mmm... Questo tempo non si capisce proprio niente. Una volta fa freddo, una volta fa caldo... Oh tui Steffi! Buonasera bello, eccoti lo scontrino! Non ti impressionare, caro. L'uccello è compreso nel prezzo. Però è mezzo grammo, eh? Ozz! E che erba è? L'avevi da un'acquata con l'acqua santa! Mochiamme guardia! Dai caro, calmati un po', dai. Soltanto perché se tu, per ogni 2 grammi, ti regalo un accendino del Napoli. Mochiamo un culo l'accendino! Uh, e quant'uccello! Se chiami la polizia, io chiamo il WWF! 10 euro a grammo, chiamme guardia! Ah, sì? Guarda che li chiamo veramente! Eh, eh, eh! Ma ho stun su struns! Polizia, signore, si ferma, per favore! No! Che cazzo mi avete venduto?! Che cazzo mi sono fumato?! Uff! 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 Non voglio andare in galera! È per uso personale! Signore, non prendere me per culo! Uff! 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 Sono fottuto! Sei nelle mani della polizia, non porre resistenza! Adesso metto questo nel tuo culo! Uff! Ho un tempo! Non si portavano le manette! Questa polizia italiana, non America! E allora perché parla con questa voce strana?! Uff! Uff! Io venire da Russia! Russia, eh?! Matryoshk! Sti russi e merda! Non porre resistenza! Va peggio così! Tecnica dello spinello della sposa! Giovanotto, non fare cose ventate! Uff! Nel frattempo, dall'altra parte della città, due trans litigano per dei pettegolezzi. Caterina! Tu non devi dire agli altri che io faccio i pompini! Uff! Uff! Miraco Blade Watts! Sti coltali non servono proprio a niente! Uff! Nel grande sesso! Guarda i parrucchieri che becabelli mi ha fatto! Tanto sono finti, stronza! Uff! Uff! Tazzico! Ma sei una voce da uomo! Uff! Non so la voce! Grande sesso! Smentilo! Lasciami! Ma vedo questo! Zoccola! Aaaaaah! Ma non mi ha ragazzo! Non so la cosa! Ma non so! Prendi questo! Uff! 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 Quanto sei brutta! Ti faccio un favore! Uff! Che bella spada! E ciao tesoro! E mi vai buttare con il mio... Uff! Cosa? Non il pene! Non capisco! No! La figna! Non il pene! La figna! Tutto dentro! Cosa ne pensi? A me non piace il pene! Oddio! A te le ha capito! Che bolle! Non mi piace il pene! Ma io... Sono piccola ma mi rubo tante noci di cocaina da papi! Che ne pensi, signor Tibbers? Porco Dio! Oh! E non si dice! Oh Gesù Cristo! Madonna! E buona a tutti! A me piace il pene! Orso, orso, tieni! Tieni la pene! Oh bici! Perché non mi piace! Il pene! No! Aiuto! No! Annarella! Gustoso! E che è il pene? A me piace il pene! Ho fame! Il mio sacchiotto bellino! Quanto è lungo! Sono figa! Non ho pistella! C'è un fai! Mi! League of Legends! È la roba buona degli americani! A novembre! Dai vostri spacciatori di fiducia! Però... Solo se vi iscrivete al canale, però! Chegci rodoammat! E guardiamo! Oh! I IVA